Ciao a tutti, vi dedico a una bella poesia del nostro Golfo Salernitano. È una poesia molto divertente, sperando che vi piaccia. Ve la leggo. Golfo Salernitano, città di suoni e fantasia, donne belle e uomini con la pancia, bambini sani e forti con il dottore che non si è mai visto. Questa è Salerno, pura e soave. Come il suvino che sta appeso sotto il mio soffitto, a cospetto che lo guardo, mi si combia la pancia. Golfo di Salerno. Spaghetti con il pomodoro, polpi all'insalata e bongole per deserta. Il cozzo con la limonata, mom son grassato di poca, come il mio gatto chiatone. Anche lui ha messo qualche chino, eh. Passeggiando per il nostro Golfo Salernitano c'è il mio cugino Pasquale, detto Lido, che gioca al pallone. Lui è cresciuto con i frutti del nostro mare. Al posto del pallone gioca con le vongole e il tacchetto lo fa con le cozze. Il portiere lo vede come il tonno affogato all'insalata. Diciamo una bella zuffa del nostro Golfo Salernitano. Che si mangia bene? Salerno, tu sei un digestivo che ci fa capace e danno? Ho la pancia degli uomibesi. Obamluarbe. Ciao.